Eder. Mek. Pallister. Caso Liliana Resinovic. I legali di Visintin valutano il ricorso in Cassazione. Sotto accusa un presunto trattamento unidirezionale nei confronti del marito. Trieste. Proseguono senza sosta gli sviluppi sul giallo di Liliana Resinovic. La donna triestina, scomparsa il 14 dicembre 2021, è ritrovata cadavere dopo 22 giorni. Il 5 gennaio 2022, all'interno dei sacchi della spazzatura nei pressi dell'ex ospedale psichiatrico di San Giovanni. Oggi al centro della vicenda giudiziaria si trova il marito della vittima, Sebastiano Visintin, unico indagato per omicidio, la cui difesa ha recentemente annunciato l'intenzione di impugnare l'ordinanza del giudice per le indagini preliminari, Flavia Mangione. Quest'ultima ha infatti respinto la richiesta della difesa di estendere l'incidente probatorio anche ad altri aspetti medico-legali, limitandosi all'accoglimento di quelli ritenuti essenziali ai fini processuali. In particolare, i difensori di Visintin hanno contestato la decisione del GIP di restringere il perimetro dell'incidente probatorio, escludendo temi cruciali come il tempo del decesso, l'eventuale ingestione di sostanze tossiche e altri elementi considerati fondamentali per una ricostruzione completa della dinamica dei fatti. Secondo la difesa, questi elementi sono indispensabili anche alla luce di perizie già agli atti, come quelle redatte dalla consulente di parte Flavia Magni, che ha avanzato dubbi fondati sulla compatibilità tra le lesioni presenti sul corpo e una presunta caduta accidentale. Ipotesi da sempre ritenuta non credibile dai familiari della vittima. È proprio su questo fronte che si sta giocando un nuovo scontro legale. La seconda consulenza medico-legale affidata alla dottoressa Cristina Cattaneo, incaricata dalla Procura, ha confermato alcuni punti già noti, ma non ha approfondito altri aspetti ritenuti centrali dalla difesa. In particolare, secondo quanto si apprende, la consulente della Procura avrebbe escluso legami tra le ferite alla testa di Liliana e una frattura alla vertebra T2, frattura già emersa dalle TAC eseguite nel gennaio 2022, appena dopo il ritrovamento del corpo. A fronte di questa situazione, la difesa punta il dito contro quella che definisce una gestione unidirezionale delle indagini, con un trattamento giudicato evidentemente squilibrato e concentrato esclusivamente sulla figura del marito. È evidente il trattamento unidirezionale nei confronti del marito di Liliana, affermano i legali, lamentando una sorta di pregiudizio investigativo che avrebbe limitato l'esplorazione di piste alternative, comprese quelle che conducono a persone che hanno avuto contatti recenti retti con la vittima nelle sue ultime ore di vita. Il caso resta aperto e sempre più complesso, anche per via dei nuovi elementi emersi dalla consulenza Cattaneo. Tra le sue conclusioni si sottolinea che non è possibile stabilire con certezza se Liliana fosse viva o meno nel momento in cui la lesione alla vertebra si è prodotta. Un'incertezza che, secondo la difesa, dovrebbe quantomeno aprire a nuovi accertamenti e non essere considerata ininfluente. Intanto, in attesa dell'udienza prevista per il 20 settembre prossimo, la Procura ha nominato una lista di consulenti per partecipare all'incidente probatorio. Tra loro figurano Sebastiano Tamburini, Elena Pilli, Cristina Cattaneo e Paola Magni, nomi già noti nel panorama della medicina forense italiana. Anche la difesa, da parte sua, si prepara a contrattaccare con nuovi elementi e approfondimenti tecnici. Il timore espresso dai legali è che l'intera impalcatura accusatoria possa essere stata costruita su una base parziale, tralasciando aspetti centrali della vicenda e appiattendo la ricostruzione sulla figura di Visintin, il quale da sempre si è dichiarato estraneo ai fatti. In parallelo resta il nodo della dinamica effettiva della morte. La Procura continua a sostenere la pista del suicidio o della morte accidentale, mentre la famiglia Resinovic, assistita da legali e periti indipendenti, si oppone con forza a questa ipotesi giudicata non plausibile per una serie di ragioni. Tra queste, la modalità del ritrovamento del corpo, avvolto in sacchi e buste, con indosso abiti che non corrisponderebbero a quelli che Liliana indossava al momento della scomparsa. Particolare quest'ultimo che continua ad alimentare interrogativi inquietanti. Chi ha vestito Liliana con quegli indumenti e perché? Il tempo passa, ma le risposte definitive tardano ad arrivare. Mentre l'inchiesta sembra orientata verso l'ennesimo snodo processuale cruciale, la famiglia di Liliana chiede solo che si faccia chiarezza fino in fondo, senza preclusioni o parzialità.
e che finalmente venga accertata la verità su cosa sia realmente accaduto in quei giorni di dicembre. Chi era l'ultima persona ad aver visto viva Liliana? Cosa è successo tra la mattina del 14 dicembre e la macabra scoperta avvenuta quasi un mese dopo? E soprattutto, sarà la giustizia stavolta a parlare con imparzialità? Nel frattempo, il clamore mediatico resta alto e la comunità triestina osserva con attenzione ogni nuovo sviluppo. Un caso che ha ormai superato i confini locali, diventando emblema di una giustizia che, tra perizie contrastanti e dubbi mai chiariti, sembra ancora lontana dal trovare la sua verità definitiva. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.